Pronti con i levi! Al tuo segnale, comandante! Forza! Aumentare la velocità! Non ti batti, attenzione! Anceli! Preparati! Andiamo! Pronti quanti, pronti all'impatto! Siamo al massimo! Piacere! Anceli! Vieni! Più veloci! Facciamo attenzione alle salve sfugate! E siamo! Abbandonato! Forza! Svegliamoli da Poseidore! E' ora di combattere! Attenditi! Svegliamoli! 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 Frematori, forza! Qualcuno li sostituisca! Alleluia! gensatilni! Svegliamoli! Suzie! Svegliamoli! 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 Sì, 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 sì! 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 Siamo alla massima velocità! Più veloci! Saranno altre battaglie? Sì, sì, sì! Velocità di sparodamento! Forza! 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 Vele pronte all'attracco! Forza! Forza! Forza!